E' un po' strano all'inizio perché non si capisce niente Però se si capisce tutto all'inizio poi hai meno soffrere Le cozze! Le prendiamo o non le prendiamo? Dimmi solo questo! E prendiamole! Sto bene, sto da papa Stai un amore, stai da baciare Chi sei con questi capelli? Chi sei? Ma che ne so? Ma chi sono i Mariso?